Odorano di bucato quelli che mi piacciono, ma di bucati fatti da altre. Sanno di mela e legno nuovo, duro, portano il colletto floscio, slacciato. È il genere sportivo d'ossa solide il mio, atleti d'aria aperta e pelle fresca, che protendono il tronco per sentirci meglio. Un po' arruffati, con scarso senso of humor, non colgono i giochi di parole, ma hanno i soldi, le case, le automobili, coi bambini dentro, e posseggono e amano la terra. Lì si sentono a casa e a loro agio. Non sanno d'essere stati partoriti, né come sia difficile far nascere, perché colgono la vita come venuta giù dritta dal cielo. Una palla da cricket presa bene, che ti riempie la mano. Li manderei tutti per mare, là dove, tra onde abbaglianti di luce, intravedono la mia striscia di terra nera e ridono.